Io medito costantemente su di me e sulla vita mia e sulla vita degli altri. Medito dalla mia acropoli montelliana. Io medito, io sempre medito. Sulla mia vita costantemente medito, al sapere sono dedito, mi immagino decrepito, sopra un palcoscenico a fare un soliloquio. Resterò sempre galante e disilluso, questo è ovvio, la notte mi intriga, mi ammalia. Osservo il mondo dalla mia acropoli montelliana. La mia vita è un poco strana, piuttosto altalenante, mi consolo ascoltando Faber e anime salve. La mia anima è intatta, chiuso nella mia stanza, penso che il tempo scorre lesto, in peggio ci cambia. Vivere stanca, me lo ha detto Jean, che noia la realtà. Cerco serenità, cerco stabilità e un poco di quiete. Andare a far trambusto proprio non mi diverte. Dipende, tutto dipende da ciò che accade. Le risposte che uno cerca nessuno le sa dare. In prima linea come il dottor Carter vedo facce stanche stravolte, le persone sono pazze. In viso ho le occhiaie e sto dormendo male. Sto cercando di cambiare, voglio ricominciare. Scrivo come un pazzo, son drogato di scrittura. Esco raramente, quando esco ho paura che qualche folle si prenda la mia vita in un baleno. Alle tue frasi fatte scusa, ma non ci credo. No, non ci credo alle tue frasi fatte, a queste frasi di comodo, del tipo come stai, cosa fai, ma perché non sorridi? Che noia, un po' noiosa questa vita strana che io descrivo dalla mia acropoli montelliana, Eh sì, dalla mia acropoli montelliana. È mia, solamente mia.